mostreremo ora le procedure di Abbiamo un botto di sicurezza ritardo. e le caratteristiche di questo aeromobile. Vi preghiamo di prestare attenzione ai segnali luminosi e alle istruzioni del personale di bordo. La posizione delle uscite di emergenza è riportata sulla scheda di sicurezza e indicata dal personale di bordo. Vi preghiamo di prendere nota di dove si trovano le uscite più vicine e ricordate che potrebbero trovarsi dietro di voi. Le luci di emergenza mostreranno un sentiero luminoso che vi condurrà alle uscite. In caso di emergenza, lasciate i bagagli a bordo. Per allacciare la cintura di sicurezza, inserite l'estremità di metallo nella fibbia fino allo scatto, poi tirate l'altra estremità per regolarla. Per sganciare la cintura, sollevate la parte superiore della fibbia. La cintura deve essere allacciata quando l'apposito segnale è acceso. Vi raccomandiamo di tenerla sempre allacciata mentre siete seduti. In caso di depressurizzazione della cabina, una maschera di ossigeno uscirà dai vani sopra di voi. Tirate la maschera verso di voi per iniziare l'erogazione di ossigeno. Indossate la maschera coprendo naso e bocca e respirate normalmente. Usate l'elastico per mantenerla sul viso, tirando le linguette da ambo i lati. Indossate la vostra maschera prima di aiutare altri passeggeri. In caso di ammarraggio, prendete il giubbotto di salvataggio da sotto il sedile. Rimuovetelo dalla busta e infilatelo dalla testa. Fate passare le cinghie attorno alla vita e agganciatele. Tirate la fibbia per regolarlo. Non gonfiate il giubbotto di salvataggio finché non siete usciti dall'aereo. Una volta fuori, gonfiatelo tirando il cordino. Se non si gonfia o necessitasse di essere ulteriormente gonfiato, soffiate nel tubicino. Il giubbotto è dotato di una luce e un fischietto per attirare l'attenzione. Il personale di bordo vi fornirà assistenza per i giubbotti salvagente per bambini. Vi preghiamo di visionare la scheda di sicurezza nella tasca del sedile prima del decollo, in quanto contiene importanti informazioni specifiche per questo aeromobile, come ad esempio la posizione da adottare in caso di emergenza e il funzionamento delle uscite. Vi preghiamo ora di chiudere il tappino, abbassare i braccioli, aprire l'oscurante del finestrino e allacciare la cintura di sicurezza. Grazie per l'attenzione.
terminale nel pannello sopra di voi. Vi raccomandiamo di mantenere sempre le cinture allacciate quando seduti in caso di imprevista turbolenza. I servizi igienici si trovano ad ogni estremità della cabina e sono dotati di rilevatori di fumo, fumare non è consentito. Il divieto si estende anche a tutte le sigarette elettroniche. Durante il volo avrete la possibilità di acquistare prodotti come snack dolci e salati, bevande calde e fredde, analcoliche e alcoliche. Potete trovare tutti i prezzi e dettagli nella brochure nella tasca del sedile di fronte a voi. Accettiamo pagamenti solo tramite carta di credito, debito o bancomat. Ora rilassatevi e godetevi il volo. Se avete bisogno di ulteriore assistenza non esitate a contattarci. The seatbelt sign is still on. Please remain in your seat with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. We suggest that whenever seated you keep them fastened. Toilets are located at each end of the cabin. Smoking is not permitted at any time. This includes e-cigarettes. We show to pass through the cabin to give you the opportunity to buy sweet and savory snacks and hot and cold drinks. Have a look at the brochure in the seat pocket in front of you. For prices and details, we accept payments by credit or debit cards only. Please now sit back, relax and enjoy this flight. If we can be of any further assistance, do not hesitate to contact one of us.